Attenzione, è il vostro capitano che vi parla. Tutti conoscete i pinguini di Madagascar. Quello che forse non sapete è che hanno una doppia vita. Sono agenti segreti. La loro storia segreta è benizio come quattro fratelli. Siete voi la mia famiglia? Tu non hai una famiglia e moriremo tutti quanti. Come? Che cosa ti prende, Komalski? Allevati per diventare maestri del travestimento, dello spionaggio e dell'attacco aereo. Seguitemi ragazzi, li brucieremo sul tempo. Brucia, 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 brucia! Non fare lo smargiasso, soldato! Ma per riuscire a fermare un pazzoide... Io ho il potere di distruggermi! Dovranno battere la concorrenza. Che cosa cavolo succede? Restate calmi, pinguini. Ora siete sotto la protezione del vento del nord. Non sappiamo nemmeno chi diavolo siete! Il vento del nord è una task force che agisce sotto... Il vento del nord è una task force che agisce... Una task force... Dedicata... Dedicata al soccorso di animali che sono in difficoltà! Quest'anno... Abbiamo un calamatto da fermare. Do io gli ordini qui. Tu dovete ammanettarli! Ma non hanno le mani, hanno solo le pinne. Anch'io ho le pinne. Perciò non ne vale la pinna. Quando il mondo ha bisogno di essere salvato... Inseguite lì! Va bene ragazzi! Proprio come a Cuba! Venezia! Rio de Janeiro! Düsseldorf! Siamo arrivati al centro di Dublino, in Irlanda. Dobbiamo mimetizzarci! Riverdance! Eroi! Loro non ci servono! Diventano leggende! I pinguini sono piume delle nostre piume! Se vogliamo salvare la specie... Tocca a noi! Dai creatori di Madagascar! È entrato nel nostro sistema! Debbie! Dave! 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 Non c'è l'audio! Dave, il tuo microfono non è acceso! Dovreste cliccare sull'icona del microfono! Ogni volta che chiama un furfante succede questo! Pronto? Pronto? È terribile! Sì, però, non riusciamo a vederti! Ogni volta! Come parlare con i miei! Dreamworks! I pinguini di Madagascar! Ci servono informazioni sulla localizzazione di Dave! Avanti tu! Dov'è Dave? Buda il rospo! Il signore è un calamaro baby! Scusa, giovanotto!